Al fine delle sue parole il ladro le mani alzò con amendue le fiche, gridando «Togli, Dio, che a te le squadro!» Da indi in qua mi fuor le serpi amiche. Percuna li s'avvolse allora al collo, come dicesse «Non vo che più dica!» E un'altra le braccia, e rilegollo, ribadendo se stessa sì dinanzi che non potea con esse dare un crollo. «Ai, Pistoia, Pistoia, che non stanzi d'incenerarti sì che più non duri, poi che nel malfare il seme tuo avanzi. Per tutti i cerchi dell'inferno scuri, non vidi spirito in Dio tanto superbo, non quel che cadde a Tebe giù da muri, e il sì fuggì che non parlò più verbo, e io vidi un centauro pien di rabbia venir chiamando «Ov'è, ov'è l'acerbo?» Maremma non credio che tante n'abbia, quante bisce egli avea su per la groppa, infin ove comincia nostra labbia. Sovra le spalle, dietro dalla coppa, con l'ali aperte lì giacea un draco, e quello affuoca qualunque si intoppa. Lo mio maestro disse «Questi è Caco, che sotto il sasso di Monte Aventino di sangue fece spesse volte l'aco. Non va co' suoi fratei per un cammino, per lo furto che frodolente fece del grande armento che egli ebbe a vicino. Onde cessar le sue opere biece sotto la mazza d'Ercule, che forse gliene die 100 e non sentì le 10. Mentre che sì parlava ed el trascorse, e 3 spiriti venner sotto noi, de quai né io né il duca mio s'accorse, se non quando gridar «Chi siete voi?» Perché nostra novella si ristette, e intendemmo pur ad essi poi. Io non li conoscea, ma ei seguette, come suol seguitar per alcun caso, che l'un nomar un altro convenette, dicendo «Cianfa, dove fia rimaso?» Perch'io, a ciò che il duca stesse attento, mi puosi il dito su dal mento al naso. Se tu, se or, lettore, a creder lento ciò ch'io dirò, non sarà maraviglia, che io che il vidi appena il mi consento, com'io tenea levate in lor le ciglia, e un serpente con 6 piè si lancia dinanzi all'uno, e tutto a lui s'appiglia. Co piè di mezzo gli avvinse la pancia, e con gli anterior le braccia prese, poi gli addentò l'una e l'altra guancia. Li di retania le cosce distese, e mise lì la coda tra 2, e dietro per le ren su la ritese. E l'era barbicata mai non fue, ad alber sì, come l'orribil fiera per l'altrui membra viticchiò le sue. Poi s'appiccar, come di calda cera fossero stati, e mischiar lor colore, nell'un nell'altro già parea quel ch'era, come procede innanzi dall'ardore, per lo papiro suso, un color bruno che non è nero ancora e il bianco more. Gli altri 2 riguardavano e ciascuno gridava «Omè, agnella, come ti muti? Vedi che già non sei né 2 né 1!» Già eran lì 2 capi, un divenuti, quando n'apparver 2 figure miste in una faccia, ov'eran 2 perduti. Fersi le braccia 2 di 4 liste, le cosce con le gambe, il ventre e il casso divenner membra che non fur mai viste. Ogni primaio aspetto ivi era casso, 2 nessun l'immagine perversa parea, e tal sengio con lento passo, come il ramarro sotto la gran fersa dei di canicular, cangiando sepe, folgore per sé la via attraversa. Sì, pareva, venendo verso l'epe degli altri 2, un serpentello acceso, livido e nero come grandi pepe, e quella parte onde prima è preso nostro alimento, all'un di lor trafisse, poi cadde giuso innanzi lui disteso. Lo trafitto il mirò, ma nulla disse. Anzi, coi piè fermati, sbadigliava pur come sonno o febbre l'assalisse. Egli il serpente, quei lui riguardava, l'un per la piaga e l'altro per la bocca fummavan forte, e il fumo si scontrava. Taccia Lucano mai là dove tocca, del misero Sabello e di Nasidio, e attenda udir quel cor si scocca. Taccia di Cadmo e da Retusa Ovidio, che se quello in serpente e quella in fonte converte poetando, io non l'invidio. Che 2 nature mai a fronte non trasmutò sì, che amendue le forme a cambiar lor matera fosser pronte.
Insieme si risposero a tai norme che il serpente la coda in forca fesse e il feruto ristrinse insieme l'orme. Le gambe con le cosce seco stesse s'appiccarsi che in poco la giuntura non facea segno alcun che si paresse. Toglia la coda fessa la figura che si perdeva là e la sua pelle si facea molle e quella di là dura. Io vidi entrar le braccia per l'ascelle e i due piedi alla fiera che eran corti tanto allungar quanto accorciavan quelle. Poscia li piedi rietro insieme a torti diventaron lo membro che l'uom cela e il misero del suo n'avea due porti, mentre che il fumo l'uno e l'altro vela di color nuovo e genera il pel suso per l'una parte dall'altra il di pela. L'un si levò e l'altro cadde giuso, non torcendo però le lucerne empie sotto le quai ciascun cambiava muso. Quel che era dritto il trasse ver le tempie e di troppa matera chi in là venne uscir gli orecchi delle gote scempie. Ciò che non corse indietro e si ritenne di quel soverchio fe naso alla faccia e le labbra ingrossò quanto convenne. Quel che giacea il muso innanzi caccia e gli orecchi ritira per la testa come face le corna la lumaccia. E la lingua ch'avea unita e presta prima a parlar si fende e la forcuta nell'altro si richiude e il fumo resta. L'anima che era fiera divenuta, suffolando si fugge per la valle, e l'altro dietro a lui parlando sputa. Poscia li volse le novelle spalle, e disse all'altro, «Ivo che buoso corra! Come ho fatto io? Carpom, per questo calle!» Così vid'io la settima zavorra mutare e trasmutare, e qui mi scusi la novità se fior la penna borra. E avvegna che gli occhi miei confusi fossero alquanto e l'animo smagato, non poter quei fuggirsi tanto chiusi. Chi non scorgessi ben puccio sciancato, ed era quel che sol, di tre compagni che venner prima, non era mutato. L'altra era quel che tu, Gaville, piagni